Giusto, è giusto, va bene Andrea, va bene Manu, ultimo, sono giunto Scabri, metti le mezzano in testa Vai suoi, scabri Metti le mezzano in testa Via, via Si è fidato, eh, però Non lo metto solo a testa Ma se sono arrivato Manu, fatti vedere, Manu, là davanti Bravo Non stai capri Non perderti questo aspetto La grande è Andre Finita, Mariano Manu, non far giocare il mister No, devono battere, devono battere Non far giocare il mister Di Manu Di testa Hai parato Bravo, va bene Le batti io Le batti io Bravo, Manu Veloce, Vicky, veloce Oh, vacca, bravissimo Passa Va bene Va bene Va bene Va bene Solo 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 Va bene, Vicky, non entra Si, Gabri, che ci arrivi Bravo, Gabri Dai, eh Bravo, Manu Fu, fu, fu Fu, fu E... Vicky, bravo